Musica Guarda cosa fanno Guarda cosa fanno a quest'uomo Ponte Vecchio, Firenze Bravi Bravi, complimenti Guardate le facce Guarda la faccia di quest'uomo Guarda la faccia Guardate la faccia Guardate la faccia di questi sbirri qua Guardate la faccia di questi Davanti al Ponte Vecchio Ragazzi, Firenze Guardate la faccia di quest'uomo Guarda che fai un sorriso in telecamera Anche te cucciolo fa un sorriso Otroppo è usi d'un Otroppo è usi d'un Otroppo è usi d'un Vi ha usi d'un Otroppo è usi d'un Limpi di uno Voi usi d'un Noi usi d'un Musica Un j na C'è uno A me non sembra che scappi Ah no, gli sta uscendo la bava dalla bocca Mi sembra Ma sì, com'è che hai detto? Com'è detto pubblico ufficiale Vai a fare in culo, hai detto? Ufficiale, ha detto forse vai a fare in culo Ma che tra le palle? Io ho le palle più grosse Questa è interruzione di pubblico servizio Ah sì? Cosa sto interrompendo, scusa? Questo è il pubblico servizio? Guarda tutto il sangue Stava vendendo i braccialetti, guarda i braccialetti Braccialetti That's not right Why did they do that to him? No, si denuncia tutto, tanto Questi due, tanto, hanno finito Va bene